Vo è una frazione di 251 abitanti che fa parte del comune di Tortona nella provincia di Alessandria in Piemonte e fa anche parte dei borghi più belli d'Italia. I suoi abitanti sono detti voesi. I primi riferimenti a Vo si trovano negli Statuta Civitatis Dertone e altri si trovano in alcuni documenti dell'Ottocento quando la signora del paese di nome Temerga donò i propri beni in Vo, allora scritto Vau, alla chiesa maggiore di Tortona. Vo è un piccolo borgo situato in posizione panoramica sulle colline tortonesi a 210 metri sul livello del mare da cui si gode una vista spettacolare sui campi coltivati e sui vigneti che disegnano i versanti delle colline intorno. La bellezza e la singolarità del borgo di Vo stanno quindi nella posizione nel paesaggio che lo circonda. Qui la campagna è tratteggiata sapientemente da filari che scorrono paralleli, si intersegano per poi essere interrotti da campi coltivati che assumono colori e diverse tonalità di verde a seconda della coltivazione, creando una scacchiera naturale di colture e vegetazione. Nelle giornate più nitide e terze, la vista spazia dai vicini appennini liguri alla catena delle Alpi piemontesi, attraversando con lo sguardo la pianura che si allarga nel mezzo. Il borgo si è sviluppato come sempre avveniva attorno al castello, circondato da un fossato che lo percorreva perimetralmente, disponeva di un ponte elevatoio il quale dava accesso all'arco d'ingresso. Passeggiando nelle strade di Vo è facile imbattersi nei riferimenti storici di questo passato. Via del Fosso, chiaramente riconducibile al fossato. Via di Castelzenone, i proprietari del castello agli inizi del 1700. Strada del Pozzo, via Maestra e piazza Corte del Castello. Dell'insediamento originario sono ancora visibili l'arco di accesso e parte delle antiche abitazioni, queste ultime restaurate nel rispetto storico e urbanistico del luogo. Il fossato che cingeva l'agglomerato è stato invece interrato agli inizi del 1900 per questioni di salubrità, divenendo un'area verde presso cui sostare per ammirare il paesaggio.